Andare in discoteca è bello, a me mi piace. Io facessi una cosa, dicessi, visto che io stesso, a me ne parlo per noi, tu e Padre che tu hai un problema rosso, tu hai un tuo fratello, tu hai un tuo amante, ma dico noi, dei figli dei nostri, visto che comunque stiamo scettati, e stiamo, ma tu che vai andando a casa per indagare, siccome non mi sapeva cercare il mio figlio, ma perché non facciamo una cosa, mentre i guaglioni sono andati in discoteca, ci andiamo pure noi in discoteca, io nemmeno che ci saprò, non per dire, stanno pure i guaglioni tubbiste. E quando scurra la discoteca ti chiamano, mi trovano? I guaglioni idraulico fanno pure i femmina. No! Si vede che sei rotto. Ignoranti, i guaglioni un po' di scannadiella, quella che abballa un po' di scannadiella. Aspettino un po' di scannadiella, guarda. Scioglilo un po' qua. E chi è qua? No, la giochiavamo frutto. Eeeh, è un tubbista, come le felice dei guaglioni. Le cubiste, animale, le cubiste. Le cubiste, animale, le cubiste. Il cubo, c'è un cubo. Stanno amiche, mi piace la cuspista di scoteca, che è talmente bella, che la fanno ballare talmente. C'hanno fatto un cubo tanto. Ma li metti un po' a fare un cubo a fuccio? No. Ma te la fatica dei guaglioni a fare un cubo a fuccio? Perché non li ha pure tutti e due? Perché mai fa un po' a fare un cubo? Ma facete fare un cubo tanto pure voi. Ehi, ma non è proprio cosa. No. Comunque guardate, questo, se tutto questo è tutto il progresso. Comunque ci hai pensato a coppia, non ci voglio chiudere il discoteca. I bassi tengono qua, pensandoci bene. Io ero un gaccio sempre schifato. Stavolta, battute scuole te l'hai fatta tu. Io intendevo dire i bassi, e ne i rumori, che li suono boom, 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 boom. Ma tu si vede i bassi, boom, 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 boom. Ma noi i bassi corti. No, no, no. Ma io ti schifo stesso. Allora, è questo. Io ne posso proprio avverire, non... È questo. Ma chi mette i bassi? E mette sempre chi geste? Ma quelle sono... No, se mette chi lo dice, a reta che la consorte non la fanno... Sì, perché va caro? Che è? Ma che sono caldo? La consorte, il bancherillo gli dice la coppia. Ma non mi... Va buona, eh? State caldo. La console. Console! E ti ciò giradisco, quando non sai una parola non la dire, capito? Ti sa la consorte. Ti sta facendo senti male? A me... Ti sa ne do giradisco. Va bene, va bene, va bene, ne do giradisco. Ma perché ti avventuri in parola che non conosci? Io... Ma perché ti avventuri in parola che non conosci? Stai zitto! Ma perché ti avventuri? Ma non hai mai visto? Ma non hai capito. Ma la lingua italiana, ma chi ti fa... Tu ne ha parlato proprio. Non parlato. Non le chiamiamo. State zitto. Dichonate la cosa e poi... State zitto. Che bui libri. Le luci, per esempio. Siamo che le luci che mi abbagliare parlando non fa stile che le luci... Sono bene. Pss. Chi è? Che le luci... Pss. E chi sta parlando? Ma credo. Psss. Vedete. Psss. Ecco, Annanzi. E con lei le carete. Le luci passi che... Con lei le carete. No, no, no. Non c'è chiama la televisione in parola. Che le luci... Ma che lasciarci le luci che so belli... Così che delica è! Bravo! Così che delica è!